Sarà pure la venditrice di fiammiferi più famosa della storia, ma la piccola fiammiferaia non fu certo la prima, quello fu John Walker che il fiammifero lo inventò pure, che il 12 aprile del 1827 vendette la sua prima scatola. Molto ingegnoso, oggi è il 12 aprile 2024, fanno tra i 9 e i 20 gradi ed è l'anniversario di quando nel 2020 Andrea Bocelli tenne il concerto nel Duomo di Milano vuoto e di quando nel 61 Gagarin diventò il primo uomo nello spazio. Pensate che stress, oggi inoltre compiono gli anni Flavio Briatore, la Lega Nord, Luca Argentero e Herbie Hancock. Auguri solo ad alcuni di loro e buon venerdì a tutti voi birichini.